per tutti gli aspetti anche di natura un po' più tecnica, stiamo attendendo anche una circolare INPS che dovrà esplicitare questa cosa, però per noi è un grosso risultato. Intanto per una questione di equità, ecco, e poi perché introduce un principio per noi molto caro, e cioè il sistema contributivo, come ho detto prima, cioè trattamenti pensionistici calcolati sui contributi effettivamente versati, in sé diciamo è un impianto ragionevole. Il punto qual è? Il punto è che ci sono tanti lavoratori che non per volontà propria, ma per condizioni di mercato, subiscono riduzioni del loro tempo di lavoro. Quindi stiamo parlando di part-time involontario, contratti a termine, quei lavori saltuari, intermittenti e precari che rischiano di consegnare al Paese una classe di pensionati non poveri, poverissimi. Essendo questi quasi tutti quanti, per non dire tutti, col sistema contributivo, avremmo avuto, diciamo, dei pensionati che per effetto dei loro rapporti di lavoro, appunto saltuari, intermittenti, precari, eccetera, avrebbero avuto una pensione nemmeno costruita sul base della, diciamo, della pensione minima. Quindi diciamo, questo guarda ora le condizioni di quelli che hanno avuto problemi diciamo, di natura medico-fisica, di non autosufficienza. Però per noi questo apre un principio, apre una strada per affermare il principio che i rapporti di lavoro saltuari e involontari non devono determinare una pensione povera e quindi stiamo ragionando da tempo una pensione di garanzia. Lo dico perché dalla riforma Dini a oggi sono passati 30 anni e quindi forse sarebbe il caso, diciamo, un check-up sul sistema pensionistico per vedere se e come ha funzionato e vedere i correttivi che devono essere introdotti.